minchia bro che spettacolo porca troia bellissima cazzo bellissimo su questa macchina abbiamo scelto un colore molto particolare come vedete ci sono tantissimi colori con cui poteva scegliere però ha scelto un colore che anche secondo noi è un colore assurdo e questo verde militare opaco satinato più che opaco che veramente veramente rende la macchina stupenda guardate che bella faremo tutte le parti in verde in italia faremo i fari scuri e lasceremo la parte nera originale e quindi si è un po' veramente forte così alla fine questa è quasi finita e non possiamo iniziare a due lire al di nuovo Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.